Tra le alture bruciate dal sole del Texas, sorge ancora solitaria e battuta dalle intemperie la grande roccia conosciuta da tutti con il nome di Testa di Indiana. Il tempo non muta il suo aspetto, né offusca la leggenda dei disperati amanti che alla sua ombra confusero l'amore e la morte. E quando il sole è basso e il vento corre attraverso il deserto, la gente di sangue indiano parla ancora di Perla Suarez, la giovane meticcia venuta dal sud, e dell'indomito ribelle con il quale ella ebbe qui il suo ultimo incontro in un infuocato meriggio di sole. Secondo quanto dice la leggenda, un fiore sconosciuto altrove cresce dall'arida terra che vide il martirio di Perla. Perla, ella stessa un fiore selvaggio, nato tra le aspre rocce, dalla vita breve e dal profumo intenso. Dov'è tua madre? È dentro, che balla. Quale la madre, tale la figlia. Ma comincio a credere che la figlia sia anche migliore. Lasciami! Se non mi lasci stare, chiamo mio padre. Vorresti dire quel rinnegato d'un bianco? Un gran bel tipo. State per altri 50, signor Suarez? Mi spiace. Spiace che? Il sigaro. Lo trovo alquanto ripugnante. Piuttosto delicato, vero, signor Suarez? Non lo è altrettanto nei riguardi di sua moglie, padre. Guardatela! Sì, Alberto. Ma ci sono tragedie al mondo ben maggiori di questa. Thank you.
Papà! Papà, portami con te al presidio. Io non ci sono mai stata. E non ci devi andare. E poi che fai in giro a quest'ora? Stavo ballando. Eppure l'ho detto a tua madre che la strada non è il posto per te. Non facevo niente di male. La colpa è mia, non tua. Le colpe dei padri. Sì. Su, vattene a casa. Verrò tra un minuto. Non ho rimorso di quello che ho fatto, meritavano di morire, come lo merito io. Da lungo tempo ho ucciso qualcuno ben superiore a loro, me stesso. E l'ho ucciso il giorno in cui diedi il mio nome a quella donna che divenne mia moglie. E dato che ogni colpa merita la sua pena, vi chiedo di condannarmi a morte per impiccagione. Eddie Arabella. Ti ho mai parlato di lei. È una mia cugina. Sì, una mia seconda cugina. Ma era ben più di questo per me. Vedi? Vedi, una volta, in un'età diversa. Sì, in un'età diversa e in un mondo lontano. Ne ero innamorato. E stupenda a dirsi, anche lei lo era di me. Non guardarmi come se fosse impossibile, allora ero un giovanotto molto brillante. Forse un po' troppo anche. E fu così che da brava ragazza, molto previdente, per non correre rischi, accettò di sposare un ricco possidente. Preparati, Suarez, non hai che 5 minuti. No! No, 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 no! Non voglio! Non possono farlo. È meglio finirla, Perla. Credimi. Meglio che anch'io esca dalla tua vita. Arabella ti prenderà con sé. Sì, qualche settimana ancora e avrai finalmente la madre che meritavi. No, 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 non devi lasciarmi, non devi. Sei stata sempre brava. Per un miracolo tu sei onesta e sei forte. E devi provarmelo che sei forte. Lo sarai per me, vero, cara? Non voglio che tu pianga. Né ora, né dopo. A te. Ecco, tieni, prendi questa. Ti ricorderà di me. Fallo uscire ora, Suarez. Ascoltami, cara. C'è poco tempo ormai. Abbi fiducia in Arabella. Voglio che d'ora in poi sia la tua guida. Così un giorno potrai essere come ti ho sempre sognata. Promettimelo, so. Lo prometto. Lo giuri? Lo giuro. Ti amerà, vedrai. E tu devi amarla come hai amato me. Sorridimi, Perla. Così. Così. Sì, forte. Tanto forte. Oh, pene vane e vane speranze. Solo una cosa è certa, passa la vita. Una cosa è certa, il resto è menzogna.
appena è nato il fiore, comincia a morire. Pronto, Suarez? Eccomi, sceriffo. Vogliate scusarmi, ma non può essere. Come vi chiamate? Non vi riguarda. Scusate. Mi spiace veramente, ma vorrei sapere... Io non parlo agli estranei. È una buona regola. Generalmente sì, ma... Ma in questo caso... Andiamo, risponderete a una domanda? Beh, qual è? Non c'era una piccina che veniva dal sud sulla diligenza? No. Ma ne siete sicura? Perché viaggiava sola e... Avete detto una domanda. Lo so, ma non vedo che cosa ci sia del... Andatevene, lasciatemi stare. Li conosco, gli uomini come voi. Ma... Buongiorno. Santo cielo, ma che ci voleva farci sapere con che diligenza sarebbe arrivata? Non prendertela, Jackie, te la porto io al ranch appena arriva qui. Ah, grazie, la riconoscerai subito, una ragazzina dall'aspetto per bene, probabilmente in pianti ed affamata. Ebbene, le soffierò il naso e le darò da mangiare. Arrivederci, Smooth. Addio. Ciao, Jackie. Ehi, i miei ossequi a tuo padre, grazie. Ed un saluto ad Arabella. Voi! Ehi, conoscete qualcuno che si chiama Arabella? Sì, una signora che si chiama Arabella. Non vi riguarda. E io dico di sì, invece. Io non parlo agli estranei. Ma voglio farvi soltanto una domanda, volete rispondere? D'accordo, una domanda, ma ricordatevi una. Le conosco le ragazze come voi. E va bene, non voglio niente. Perla. Chi vi ha detto il mio nome? Se non ti fossi data tante arie, ti avrei riconosciuto subito. Su, avanti, andiamo. Ma chi siete? La mamma non poteva venire e così ha mandato me. Sono il figlio di Arabella, il maggiore, Jackie, ecco. Oh. Perla, mi dispiace di non averti riconosciuta, ma i tuoi vestiti mi hanno confuso. Ma non capirmi male, sono belli. È vero? Ah sì, ma fuori del comune. Lo sai, Perla, credo che staresti bene in chiaro. In verde? Ho una blusa verde. Verde, blu, giallo anche. Giallo? Ne ho una tanto bella in giallo qui dentro. Ora me la metto. No, no, non adesso, Perla. No, te la metterai domani, eh? Vedi il segno? Piccola Spagna. Qui comincia l'impero di mio padre. Impero? Ma non è ancora Texas? Sì, ma spesso il senatore McKinley se ne dimentica. Vedi, mette il suo sigillo dappertutto, anche sui suoi figli, suppongo. Infatti io e mio fratello Louis siamo le sue proprietà private. È simpatico come te, tuo fratello? Di più a sentire le ragazze. Salve, Jackie! È quella la tua casa? Quella è la residenza di Jackson, Tilt, McKinley e famiglia. Allora benvenuta e felicità per voi. Thank you.
Ecco qua la più bella ragazza che sia mai giunta a piccola Spagna. Per la gioia! Oh, sono così felice che tu sia qui, cara. Su, fatti guardare. Sì, sì, si vede che sei sua figlia. Ora sei anche mia. Siete davvero come diceva. Forse mi ricordavo un pochino diversa. Su, vieni, cara. Le hai fatto buona compagnia, Jake? Credo di aver fatto del mio meglio. Oh, sì, sì. È simpatico. Ah, sì, lo so. Oh, subito d'accordo, voi donne, eh? Jackie! Jackie! Ma dove diavolo sei stato tutto il giorno, eh? Sono stato a Paradise Flats. Il senatore, questa è Perla. Chi? Perla Suarez, nostra cugina. Lo ricordate? L'abbiamo invitata a venire a stare con noi. Niente paura, non ti mangia, vedrai. Non è cugina mia. È la figlia di Scott Suarez, non è vero? È sicuro, è così. Beh, e perché non lo dici allora? Beh, cosa fa con quella roba addosso? È forse l'ultima moda tra i tuoi aristocratici cugini, per caso? O deve partecipare invece a un ballo in costume? Andiamo, Jackie, ti devo parlare. Arrivederci, Perla. Vieni, ti accompagno nella tua stanza. Mi vuole qui? Oh, non badare al senatore. È il suo modo di fare. Almeno da quando... Beh, dall'epoca dell'incidente. Incidente? Ah, è una lunga storia. È tutt'altro che piacevole anche. Avrei voluto sistemarti meglio. In seguito ne parleremo al senatore, vedrai. Lui, il caro! Questa è Perla. L'altro mio figlio, Luis. Piacere di conoscerti, Luis. Piacere di conoscerti, Perla. Andiamo, Perla. Nei giorni prossimi avrete quanto tempo vorrete per conoscerti. Ah, sicuro, non ne dubito. Oh. Bene. Medicina, padrona? Lì, sulla tavola. Padrona, vorrei sposarmi. Ma Vesta, e chi vorresti sposare? Oh, nessuno in particolare, solamente che vorrei tanto sposarmi. Oh. Ma certo, Vesta, puoi sposarti quando vuoi. Oh, grazie, padrona. E non conosci nessuno che vada bene da sposare? No, non so, Vesta, ma ci penserò, eh? Oh, grazie, padrona. Io non ho fretta, sai. Oh, quella Vesta. Ho paura che non riuscirò mai a insegnarle niente di buono. E in quanto a sposarsi, oh. Siediti, Perla. Sono lieta che tuo padre ti abbia mandato qui. Voglio sperare solo che ti comporterai bene. Oh, non che la figlia di Scott Suarez possa comportarsi diversamente. Sarò una brava ragazza. Oh, te. Ma certo, cara. Ma... ecco, capisci? Tu sarai l'unica ragazza in casa. E non mi stupirei se ti montassi un po' la testa. Prendiamo Luisa, ad esempio. È un ragazzo così attraente. Ah, Jackie è molto meglio. Ma tu conosci appena Luisa? Sì, è vero, è un po' irruente. Ma forse è proprio questo il suo fascino. Anche il senatore era così. E perciò quando tuo padre... Oh, Jackie mi sgrida sempre quando parlo di queste cose. Spero che piacerò a Jackie. Un giorno o l'altro lo perderemo. Dovrà seguire la sua carriera di avvocato. Oh, sono stata così egoista. Se ne sarebbe già andato se non fosse per me. È il mio primo figlio. È così buono. È stata una gran gioia nella mia vita. Vedrete. Sì, Perla. Sarò una brava ragazza davvero, lo prometto, vedrete. Voglio diventare come voi. Come lui mi desiderava.
Purtroppo né io né tuo padre siamo stati felici, mia cara. Lo possa essere tu. Oh, via, via, non fare così, piccola. Senti, conosci questo valzer? Smettetela con quello strumento infernale! A voi, senatore. E pensare che mi sono sistemato qui sotto per non essere più disturbato. Ah, eccovi liquidato, senatore. Beh, credo che andrò a fare due passi. Non ci mancava che quella piccola bastarda. Ah, sentite. A me sembra un piattino piuttosto prelibato. Dici davvero? A me non sembra, no. Le donne mi sono sempre piaciute un po'. Sentite, senatore. Sì, Luis. Vi ricordate l'ultima volta che andai a El Paso? Sì. Beh, avevamo lavorato sodo tutto il giorno e sai che avevo bisogno di un po' di distrazione. Già, ne sei capitato in un posto chiamato l'ultima occasione, vero? E come avete fatto a saperlo? Perché ieri ho dovuto pagare il conto, caro mio. Ecco come l'ho saputo. Avevo bevuto un po' troppo, senatore. Niente di grave. Un po' di baldoria ci vuole alle volte, se no a che serve il denaro? Senatore, spero di essere come voi un giorno. Ah! Ecco, vedi, Luis, l'unica cosa che non mi va in te è quel tuo modo ignobile di giocare a poker. Tentare di imbroccare la scala a incastro è un gioco da merli. Avanti, avanti, fila via, su. Che bravo ragazzo. Ehi! Come mai ti hanno chiamata Bella? Non lo so. C'erano nomi tanto più adatti a te. Per esempio, uno di quei bei nomi indiani come Minnie Hoffa. Dico bene? Credo di sì. Avanti, Minnie, passa via. Buonanotte, signore. Minnie Hoffa. Hoffa. Ciao, Bert. Ti vedo triste. Che succede? Non ti piace stare con noi? Sì. Se tutti fossero come te. Se tutti fossero come me, questo mondo sarebbe fermo già da un pezzo. Che cosa vuoi dire, Jack? Ah, niente, non perdere tempo a pensarci. Io voglio imparare, Jack, mi insegnerai, vero? Voglio essere una signora. Essere una signora e sapere tutto, come loro. E chissà se saresti più felice. Voglio farlo anch'io. Cosa? Un bel anello, così. Fammi provare, no, dammi. No, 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 perla, via. Le signore non fumano. Ah, non vuoi insegnarmi niente, vero? E non ti piaccio più adesso? Oh, ma sicuro che mi piaci. E non è che non voglia insegnarti niente. Ora va a letto, però. È meglio, credo. Alla tua educazione penseremo un'altra volta. Va bene. Ciao, Perla. Ciao, Jackie. Buonanotte. Ti odio! Non vorrei mica venirmi a dire che sono il primo, eh?
Nessuno l'aveva mai fatto e nessuno lo farà più. Vada. Lascia stare. Fotografie riservate. Oh, me ne dimenticavo, omaggi. A volte mi sento tanto sola al mondo. Quello non è salame, no? Quella è pancetta. Non fa niente. Padrona McKenlis ci tiene invece. Non vuole che la pancetta diventi salame. Tu, è meglio che scrivi tu allora, Vesta. Oh, no, ma io non so scrivere. Padrona McKenlis mi ha detto un giorno, Vesta, sai scrivere. E io dico, padrona... Vesta! Padrona McKenlis mi ha detto un giorno, Vesta, sai scrivere. Io dico, padrona, lo Vesta. Sai che io... Padrona McKenlis... E di certo lui, credo che sta chiamando me. Vesta, e allora? Io ho paura di quel lui. Un giorno mi ha detto, Vesta, sei una zucca vuota. Vesta, via la signorina Perla di uscire. Vuole che tu... Ho sentito. Ma digli pure cosa fare. Perché non glielo dici tu? Io devo andare subito in cucina. E allora ci penso da me. Che cosa vuoi? Voglio farti vedere qualcosa. Guarda qua. Ecco, bravo. Ehi, Luis. Che ti serve? Non dovresti essere fuori tu oggi? Ti dispiacerebbe pensare ai tuoi codici invece che agli affari miei? A parte le tue solite gentili maniere, posso permettermi di esprimere un'opinione? Avanti, sentiamo. Perché non la lasci stare? Potrebbe diventare una brava ragazza. Che ti succede, giudice? È caccia riservata, forse? Ehi, Perla! Guarda! Tu! Un'altra volta, tu! Ti presenterò una signora. Avanti, su, vai lì. Com'è obbediente. Beh, che ne pensi della mia nuova ragazza, eh? No? Chi lo sa? È tu questo cavallo? Questo è quello che preferisco. Ti piacerebbe averne uno così? Vuoi provarlo? Dici per davvero? O ti stai burlando di me? Non sei buona senza sella. Oh, figurati. E forza allora. No, adesso non posso. Ho da fare. Io direi che ti manca il coraggio piuttosto. Luis! Scendi giù! Sicuro! Avanti, su! Serviti pure! Avanti! Allè! Aprite il cancello!
Perla! Ti sei fatta male? Perché non hai detto la verità? Non eri mai andata a cavallo senza seppa, non è vero? Non volevo dirlo. Ecco. Sei fatta male? No, andatevene. Mi serve niente. Ho detto di andartene, capito? Va bene. Lo sai che ti potevi rompere l'osso del collo? Già, e tu potevi fare anche a meno di impaurirlo in quel modo. Non era lui più impaurito. Però non lo farà più. Ah, è meglio che tu continui ad andare in carretto. Forse né lui né io siamo del tuo genere. Ma là, parla per te solo. Tu, Steve, lo presterai qualche volta? Ma certo, sicuro. Lo vorresti in regalo? Vuoi dire per sempre? Non scherzi, lui? No, no. Ma immagino che preferiresti fartelo regalare da Jack, anche se lui non distingue un cavallo baio da un pezzato. No, mi piace questo. E tu mi vuoi bene, vero? Non mi butterai più giù. Va bene. È tutto. Di, Perla, verresti con me giù allo stagno questa sera, eh? E dove? Un bel posto giù in fondo alla valle. L'acqua è chiara e fonda, arriva quasi alla testa. Vuoi venire a fare il bagno? Assieme. Porterò anche la chitarra, così avremo la musica. Faremo la musica, eh? Sì, per stare più allegri. E ti credi di avermi comprata per il cavallo? Ti aspetterò dopo cena, vicino alla campana. Non verrò. Non verrò, no! Vuoi sentire una filza di cretinerie? Ed è inutile citare gli innumerevoli vantaggi che tutti i piccoli proprietari riceveranno da questa nuova linea ferroviaria. Piccoli proprietari. Come se non si sapesse che qui attorno l'unico proprietario sono io. Ah, senti, Jackie. Quella gente della ferrovia ha avuto il coraggio l'altro giorno di oltrepassare i nostri confini e di mettersi a misurare in lungo e in largo. Gli era venuto voglia di licenziare il guardiano che li aveva lasciati passare. Avreste fatto male, senatore. Perché mai? Perché ero stato io a farli passare. Ma lo sapevi perché erano venuti? Sì, e gli ho dato io il permesso. Ma sei diventato pazzo? No, non credo. Penso che in fondo per noi sia meglio collaborare e trarne tutti i vantaggi possibili. Vantaggi? Ma che vantaggi vuoi che ci siano? E comincia a far fresco, non credete? Beh, ad esempio, dopo la ferrovia verranno le scuole. Paradise Flats diventerà una vera città e... Con quella stessa ferrovia cominceranno ad arrivare migliaia di emigranti dal nord. E avremo le beghe, la politica e le tasse. Sentite, il ranch è vostro. Fate un po' quello che volete. Ehi, Jackie, piccola Spagna apparterrà a te un giorno, no? A lui se a te, non vedo perché dovresti... Sì, sì, lo so che lo fate per il nostro bene, siete sempre stato generoso con noi. E forse Luis ed io saremmo più vicini al vostro ideale se non lo foste stato. Luis? Che c'entra Luis ora? Oh, già, Luis è perfetto. Ecco il punto, sono io la pecora nera. Jackie, io non so di che cosa tu stia parlando. Beh... Vorrei che almeno uno dei McInlis facesse qualche cosa per il Texas. Ma senti, Jackie, e... Buonanotte. Ti rendi conto che... Vostro figlio, signora. Sì, senatore. Chi è? Sei tu, Jackie? Ciao, Perla. È una bella sera, facciamo due passi? È un po' tardi, credo che sia meglio andare a letto. Ma dove te ne stavi andando? Deve essere Luis. Certo che è Luis, è il miglior suonatore di queste parti. Non me ne importa niente, si tenga la sua chitarra. Quante arie si dà. E lo so perché. Ma non me la racconta. Ma allora ti stavo aspettando.
Di. Io non volevo andarci, Jackie, sul serio. Ma, sai, mi sentivo un po' sola. Lo so. Vuoi ancora che andiamo a fare due passi? Ma sì, se a te non spiace. Visto che Luis ci fornisce anche la musica. Sei il più in gamba di tutti. Ehi, sì, vedi quel sauro laggiù. Sei azzoppato. Levalo dal branco. Bene, Luis. Accidenti se fa caldo oggi. Darei qualcosa per un bel bagno. E qualcun altro la pensa come me, vedo. Ha tutta l'aria ad andare a rinfrescarsi. Continua tu, Sid. Ma dove te ne vai? Vado a fare. Beato lui. Vorrei essere anch'io, McAnlis. Buon bagno, Perla! Com'è l'acqua? È abbastanza fresca? Vattene via di qui, McAnlis! Vuoi che ti insegni a nuotare? No! Allora verrò solo a tenerti compagnia. Non ti ci provare. Mi spiace, tesoro, ma voglio fare un bel tu. Fammi pure. Ma non puoi venire qui. E tu fa conto che io non ci sia. Noi non ci siamo mai visti. Ti ho delusa, forse? Vigliacqua, vidrarqua! E chi ti impedisce di venire fuori? Come faccio? Saresti lì? Allora aspetta fino a che sia buio completo. Lasciami andare! Adesso sei contento che mi hai fatto far tardi, chissà che dirà tua madre! La colpa è di quella dannata paura che avevi di farmi vedere chissà che cosa! Gatta selvatica! Buonasera, Perla, hai fatto un buon bagno? Lasciami passare! È troppo tardi per cena? Voglio dire, hanno già finito? Mi hanno cercata? Oh, sì, la padrona ha detto, dove è andata Perla? E io dico, io non lo so, padrona McAnlis. E lei dice, e dove è andato Luis? E io dico, oh, non lo so neppure. E lei dice, beh, allora, bestia, dove era? Ero tanto preoccupata. Mi dispiace molto. Che è successo? Sono uscita a cavallo. Con Luis? Vesta, su, avanti, porta da mangiare. Sì, subito. Il senatore però dice sempre che non bisogna mai andare a tavola. Sì, vado. Sei stata a cavallo con Luis? No, davvero, non sono stata a cavallo con Luis. Non è tornato neppure lui? Sta venendo. E non era con te? Ci siamo incontrati per caso. Ah, sì? Ma perché hai i capelli bagnati? È perché ho fatto il bagno. Dove sei andata? Allo stagno. Assieme a Luis? No, da sola. È la verità, ve lo assicuro. È la verità. Va bene, Perla. Io... Buonasera, mamma. Buonasera, Luis. Non avevi ritardo. Siamo andati a fare il bagno. Credo che andrò un momento a il passo domattina. Ho bisogno di un po' di distrazione. Che vuoi che ti passi, mamma? Niente, grazie, Luis. Perla, a te regalerò un bellissimo costume da bagno.
vedessi come nuota, mamma. Dove hai imparato, Perla? Nuota, oh mio Dio. Sei un vigliacco. Io non me la prenderei tanto, Perla. Presto, sveglia. Come? Che succede? Che vuoi? Beh, devi svegliarti adesso. La padrona Megan gli ha detto prima. Vesta, quando il fratello Greppi arriva, tu... Oh, Vesta, ma chi è questo fratello Greppi? Perché mi hai svegliato? Oh, non me lo ricordo. Padrona McKinley ti vuole su per il salotto. Devi andarci subito perché ti aspetta. Io non sapevo dov'eri, allora ho detto, Vesta, vai a vedere. Oh, Vesta, ma perché chiacchieri tanto? Oh, io non lo so, ma deve essere perché ho troppe cose da tenere a mente. Eccola piccola, fratello. Non è vestita come si deve perché... E chiudi la porta, cara. C'è il fratello Greppi. Non abbiamo un ministro di Dio da queste parti. Non e occorre allora... avere la tonaca per essere un nemico di Satana. Oh, sì, lo so, fratello. Per questo desidero che parliate alla piscina. Vieni avanti. La chiamate piscina, la bella. Sotto quella coltre pagana c'è una donna in fiore fatta per la donazione degli uomini. Fratello, non spaventatela, ha solo bisogno di essere un po' guidata. Guidata deve essere e guidata sarà, quanto è vero che il maligno trema e fugge alle mie parole. Siediti, femmina. Perla, puoi essere di Satana oppure di Dio. Qual è la tua scelta? Voglio essere una brava ragazza. E rammentati allora che il diavolo è sempre in agguato. Alle volte striscia sulla pianura con un notturno predone, ed altre invece, con vostra licenza, Rabella, si introduce nelle case dei ricchi e divorati di Dio. Perla, la tua carne stessa è peccato. Resistere sarà molto più difficile per te che non per le femmine prive di ogni venustà. Carne dannata nella preghiera sarà la tua salvezza. Solo la preghiera potrà salvarti dal fuoco eterno. Ci intendiamo, ragazza? Sì, sì. In ginocchio allora. Ed ora in cammino per la salvazione. Oh, Signore, mira questa frale creatura. Ella non è che un debole vascello pericolante. Fanne invece la tua serva fedele. Falla resistere, oh Signore, alle lusinghe allettanti degli uomini malvagi. Amen. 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 Alzati ora. Voglio che tu prenda questa. È una santa medaglia di grande efficacia. L'ho tolta ad un giocatore, svelto di mano, non prima però di averlo confessato e pienamente assolto delle sue molte ed ignobili colpe. È tua, ragazza. Grazie, signore. Sangue indiano, eh? Per i tuoi antenati sarà un gran tormento sapere che porti questa. Vedrai che ti conserverà candida e pura come il latte. Non ti porterà in cielo, ma ti aiuterà ad arrivarci se ti conduci con giudizio. Dico, Arabella, non credete che sia il caso di dire una preghiera per quegli uomini malvagi? Ho l'impressione che avranno bisogno di un compenso. In ginocchio ancora, più. Oh, Signore, abbi pietà degli uomini giovani e vecchi che poseranno gli occhi su questa tua giovane serva. Senatore! Senatore! Cosa è successo, sì? Senatore, quelli della ferrovia sono arrivati al confine. E allora? Dicono che l'oltrepasseranno oggi nel pomeriggio. Che facciamo? Cercami Luis e Jackie. Ma e Luis poi... è andato nel paso. No, maledizione. Beh, credo che Jackie ed io ce la faremo da soli. Sid. Sì, signore. Stai bene attento, Sid. Fai suonare tutte quante le campane del ranch. Voglio che tutti gli uomini, fino all'ultimo ragazzo, tutti quelli presenti a Piccola Spagna, vengano giù al confine. E senza perdere tempo. Sì, signore. Ah, sì? Sì, signore. E voglio che siano armati. Contateci.
mi va questa faccenda. È vero che io non ci perdo niente, ma non mi va lo stesso. Che vorrebbe dire non mi va? Legalmente siamo più che a posto, no? Sì, abbiamo anche chiesto l'aiuto delle truppe, ma spero che non vengano, per il nostro bene. Oh, insomma. E insomma, vi ripeto, Michaelis, io lo conosco. Abbiamo combattuto assieme, ai tempi della guerra civile. E se ora accetta di arrendersi, vuol dire che non è più quello d'una volta. Volete proprio venire anche voi? Dovrei rimanermene a casa come un vecchio decrepito. Mettetemi in sella. Se vogliono le fucilate, le avranno. Ken! Sì, signora. Legami alle staffe. Difendere queste mie terre con le armi. E se c'è tra voi qualcuno che non ci sta, se ne vada subito. Siete tutti con me? E ora avanti, andiamo a ricevere coi dovuti onori i nostri ospiti. Avanti! Sapevo che non si sarebbe rassegnato. Pare facciano sul serio. Smooth! Senti, Smooth, credevo che tu avessi più buon senso. Sì, e credi che sia uno di quelli che se la batte? Lo sai che sono illegale dalla ferrovia. Lascia andare queste storie. Chi è quello? Ah, Lamford, il presidente della compagnia. Ho sentito parlare molto di voi e sono lieto di conoscervi. Lasciate stare le belle frasi. E dite invece a questa vostra gente di filarsene via di qui. E presto, se volete fare il vostro interesse. Abbiamo la legge dalla Ascolta, nostra parte. Ascolta, Jackson, se tu avessi risposto alle citazioni sarebbe stato possibile... Non servono a niente tutte queste chiacchiere. La mia legge, eccola. Guarda. Avete una copia della sentenza? Ma a che serve? Avanti, siete o no il nostro legale? Leggetegliela. Fiato sprecato. Dal popolo e dallo Stato del Texas, a Jackson Till McKellis, salute. Salute? Ma che gentili, eh? Jackson, abbiamo combattuto assieme per il Texas. E io intendo ora rispettarne e farne rispettare l'autorità. Ah, è così, eh?
ma io sparerò su chiunque tenterà di entrare nella mia proprietà. E se non ti va, caro Smoot, sgombera. Tu e lo Stato del Texas. No, un momento. Vorrei parlarvi da solo. Puoi parlare benissimo anche qui. Avanti, sbrigati. Mi spiace, papà, ma credo che abbiate torto. Comunque farò come ho deciso. Sparerete su gente disarmata? Sparerò su chiunque tenterà di attraversare quella linea. Beh, in tal caso, senatore... Datemi un paio di cesoie. Fernandez. Ah, è così, eh? Preferisco essere una vittima piuttosto che un assassino. Jackie, ti avverto. Farò sparare sugli operai nello stesso momento che toccherai quei fili. Mi affido alla vostra coscienza. Jackie, vada, ti avverto per l'ultima volta. Grazie a Dio! Per quella bandiera e non sparerò su di essa. Sì, di agli uomini di tornare al lavoro. Sì, signore. Papà, io... Non osare di avvicinarti e non mettere più piede nelle mie terre finché ci sono io. Vi siete fatto male? Vattene via di qui, Giuda! Sola nel mondo con...
da te, così lontana da Questa. Te. Ah, buonasera, padrone Luca. Dove sono andati tutti quanti? Non c'è nessuno? Ah, non lo so, ma il senatore è uscito a cavallo. Il senatore a cavallo? Ti gira la testa per caso? No, no, è andato a cavallo con tutti gli altri uomini. Dicevano che c'è una riunione. Che razza di riunione? Ah, non lo so, ma io ho detto alla padrona Michaelis, padrona, dove vanno tutti quegli uomini? E lei ha detto, Vesta... Non importa, Vesta. Beh, e lei ha detto, Vesta, pensa a fare il tuo lavoro, a fare il tuo lavoro. Che non ci vedremo per un po', mamma. No, no, non piangere, non sarà per molto. Stai certa che presto gli passerà? Lo sapevo che un giorno te ne saresti andato. Ma ora che è il momento, non so adattarmi. Oh, ma non devi disperarti. Tra qualche settimana verrai a trovarmi. E faremo un viaggetto insieme fino a Nuova Orleans. Oh, non me lo perdonerebbe mai. Non ti rivedrò mai più. Mai più, lo so. Perfino detto che ti sparo addosso se oh, tu... No, mamma. Vedrai che non farà niente di tutto questo. Signora Michaelis! È meglio che ti ho chiamato! È meglio che tu vada. Ma tu non parti ancora, vero? No. Prima voglio andare a salutare Perla. Perla, sei lì? Jackie, ti prego, vattene. Di chi hai paura, tesoro? Entra pure, Jackie. Grazie di aver bussato, Jackie. Avevo sempre pensato che le tue belle maniere non servissero a un granché. Ma forse sbagliavo. Jackie, io... Scusami per il disturbo, Perla. E anche tu, Luis. Addio, Perla. Jackie! Io no, non fa volevo... niente, Perla, capisco perfettamente. No, no, non puoi, non puoi. Ma dove vai? Vado a Orville.
E ci starai molto? Abbastanza, credo. Ed è perché io... Oh, no, no, a che pensi? No, me ne vado su richiesta del senatore. Di partenza, Jackie? Ah, i tuoi sogni si avverano, me ne vado. Saremo piuttosto soli qui senza il nostro giudice, vero, Perla? Puoi dirlo. E chissà come faremo adesso senza guida spirituale. Complimenti, Louis. Stai cominciando a parlare difficile. Spero che vorrete scusarmi. Avrete un sacco di cose da dirvi voi due. Qualcuno che male. Oh, Jackie, sarò tanto triste senza di te. Non so davvero come farò. Mi sembra che te la caverai. Scusami, è ingiusto da parte mia. Non ne ho colpa, Jackie. Non devi andartene pensando che... Io non volevo, sai, Jackie? Lo so. A Louis non si resiste. Oh, no, io l'odio. Lo so che pensi. Che sono una sgualdrina. Certo. Come mia madre. Perla, non dir questo. Ne ho colpa anch'io che non t'ho aiutata. Oh, sì, ne avevo tanto bisogno. Ormai posso dirtelo. Ti ho amata fin dal primo momento. Tu mi amavi? Pensavo a quello che saresti potuto diventare. Oh, ma io questo non lo sapevo. Perché non me l'hai detto, Jackie? Non mi pareva giusto dirtelo. Ed ero uno sciocco. Ero venuto per salutarti e per dirti che sarei tornato a prenderti un giorno. E che intanto ti avrei scritto. Ti scriverò, Perla. Sul serio, Jackie, lo farai? E se hai bisogno di me, ritornerò, sai. E dimenticherai questa sera. Dimmi, la dimenticherai? No, non credo che potrò. Non ne sarò capace. No, non avrei dovuto dirti niente. Era più giusto. Ma che serve poi essere giusti? Sgualdrina. Sgualdrina, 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 sgualdrina. Dicono che uno si è comportato da vigliacco giù al confine oggi. Avrei dovuto farlo anni fa. Non dimenticherai.
È questo che volevi dire, Luis? Non ti piace? Va a finire che ti devi rassegnare, però. Che succede, Sid? Non ce la fai? Ferma! Ferma, bestiaccia! Ferma! Io non mi fiderei, Luis! Quello è un diavolo scatenato! Tu hai paura e lui se ne approfitta. Non devi mostrarti spaventato. Avanti, bello, ho un elegante museruolo per te. Su, bello. Attento, Luis. È pazzo da legare. Oh, vedrai che ce la farà. Attento! Lascia andare, Luis! Tienla adesso! Tiralo giù, Luis! Forza, che ci sei! Ce l'hai fatta! Bravo. Non credevo che ci riuscissi. Hai visto che non è poi una cosa tanto difficile? In fondo è una cosa da ragazzi, se si conosce il segreto. E se si ha il coraggio tu? Vattene, Fred. Come vuoi. Su, bello, su. Luis. Cosa? Non è che devi rimanere ancora qui, vero? Io non devo far niente. Sto qui perché mi accomoda. Vuoi vedere che la prendo al primo colpo? Non mi interessa. Ehi, Luis, che succede? Ah, niente, faccio il tiro a segno. Sai sparare? Certo, è facile. Era facile anche andare a cavallo. Dai, ti faccio vedere. Niente, scherzi, questa spara sul serio. Non voglio vedere morti in giro. Certo che fa un bel caldo. Sì. Sai dove andrei adesso? Dove? Andrei a fare un bagno. Sul serio? Sicuro, Luis. Andiamo allo stagno. Possiamo anche andarci. È sicuro che sei la mia ragazza. Allora ci sposeremo, vero? No, no, se te non vado a sposarmi, a me non vado a baciarti. Sta buono, piccolo gatto selvatico, siamo fidanzati. E no? Lo possiamo dire a tutti quanti, è vero? Certo. Diciamolo presto, Luis. Diciamolo alla festa di sabato sera. Ma certo, perché? Cos'è questo? L'ho avuta da fratello Grebby. Ha detto che mi conserverà candida e pura come il latte. Candida e pura come il latte, eh? Che sciocchezza! Non ti annoia a mangiare sempre pazzo? Bisognerebbe che ce ne fosse uno alla settimana. Già, lo dico anch'io.
Peccato che non c'è Jackie stasera. Jackie, per carità, non mi fa sentire nominare. Hai sentito che lui lavora per la ferrovia adesso? Secondo me ha fatto benissimo. Non avevo mai visto tanti cavalli tutti assieme. Il grano dovrebbe crescere senza crusca. Non mi meraviglierei se quella fosse capace di metterli a posto tutti quanti. Quando mi sposerò terrò anch'io tante, tante feste. Ma chi farà tutto il lavoro alle mie feste? Oh, mi piace più pescare che ballare. Oh, ma se non ci vai a pescare? Ma non vado neanche a ballare. Navi al centro, gira a sinistra e a destra girano i cavalieri. Tutti in un mazzo, ancora a destra e avanti sempre, senza pensieri. Ha l'aria di divertirsi molto. Ci tengo che ci si diverta a casa mia. Sotto, Luis! Agli ordini, senatore. La dama al centro sta sola, sola, ma ecco, al suo fianco qualcuno vola. Lei sta con lui e lui sta con lei. Oh, come divertente, ragazzi miei. Giovani in gamba, attenti al passo. Questa è la danza del vero amore, che spaglia dama fa uno sconquasso. Luis! Cercato dappertutto. Dovresti essere giù, può sembrare scortese. Oh, scusatemi, ho voluto pettinarmi come mi avete detto voi. Sto bene, che vi sembra? Sei la più bella di tutte quante. No, prendi questo. Oh, siete così gentile con me. Questo avete così bello. Vieni, caro. Oh, ma che avete? Che vi sentite? Niente, cara, andiamo. Lascia una dama e senza esitar, con l'altra poi continua a ballar. Grazie d'avermi invitata, signor Mackin. Bene, bene, bene. Oh, eccolo lì. Vieni qui. Agli ordini, senatore. Portami lì dentro. Andiamo, avanti, su, presto, su. Qualcosa non va, senatore? Chiudi la porta. Questa è la stanza di quell'indiano, eh? Consuare. Volevo proprio parlarvene, perché mi interessa la vostra opinione. Anche troppo per lei, se vuoi sapere. È una brava ragazza, senatore. Ah, è così. È di questo che ti volevo parlare, Luis. Ti ho visto, sai, cosa credi? A fare l'idiota con quella bastarda. Sei diventato matto? Ah, no, mi capisco, papà. Non mi avete sempre detto di spassarmela? D'accordo. Non hai altro per il capo? E che altro? Perché io, sai, non ho intenzione di regalare il mio lavoro di 30 anni a una famiglia di indiani. Ah, andiamo, non sono poi tanto sciocco. Davvero? Contate. Ero un po' preoccupato, lo confesso. Portami fuori di qui. Bene. Sì, Arabella, un po' di riposo fa molto bene dopo aver dato la caccia a Satana da qui a Dolby. Sì, davvero. Siete stato a Dolby, fratello? Avete saputo niente di Jack? E come no? Ne parlano tutti ad ogni angolo di strada. Sapete che dicono? Che diverrà governatore di questo stato prima che passi molto tempo. Ah, così è. E credete che sia vero? Però a giudicare dall'ufficio che ha messo su deve essere vero. C'è anche una sputacchiera dorata così grande che non la sbagli nemmeno di qui. Oh, chissà quanto lavorerà. Oh, non preoccupatevene troppo. Ci pensa la figlia di Lenford, quello della ferrovia, a tenerlo d'occhio. Sì, mi ha scritto di lei, è davvero tanto grazioso. Oh, a parer mio non poteva fare scelta migliore. Come mai così triste, Perla? Avanti, facciamo un po' vedere a questa gente come si balla. Ragazza, dov'è quella medaglia? Ah, l'ha data a me, sì, perché voglio farmene fare uno uguale anch'io. Bene, bene! Il piede, il piede, metti il piede così. Metti il piede, metti il piede, metti il piede così. Fai un passo di qua, un passo avanti, tesoro, non vorrai che ridano di te, vero? Ma lui se lo sa come si fa. È facile, fai come me. Vedi che sei capace?
Chissà che sorpresa quando la gente saprà di noi. Quando la gente saprà che cosa? Che siamo fidanzati, no? Ah, va là. Ma l'avevi detto tu? Avevi detto questa sera? Accidenti, che bisogno c'è adesso di tirar fuori questa storia? O tu annunci che siamo fidanzati o lo faccio io. Voglio dirti una cosa, Luis McKennis. Non credere di darmela bere. Senti, la smetti una volta o vuoi proprio farmi perdere la pazienza? Ma non vuoi sposarmi, è vero? Beh, d'accordo. Ma non avrai più bisogno di continuare a mentire. So quello che farò. E si può sapere cosa farai? Ma ti interessa, eh? Se tu non vuoi sposarmi, andrò via. Andrò via immediatamente. Se per me puoi andartene quando vuoi. Almeno così l'avrai finita di seccarmi. Ma, Luis, non te ne no, importa niente. No, non so che farmene degli impiastri. Ma figurati un po' se ho voglia di rovinarmi la vita con una come te. Va bene, Luis. Grazie di avermi fatto sapere che pensi di me. E qua sono una niente da invidiare a Sodoma e Gomorra. In scala ridotta, certo, ma in nome di Belzebù, che succede? Neppure io mi ci divertivo molto alla festa. È perché sono un po' stanca. Chi siete? Sono lo stalliere capo del ranch. Mi chiamo Pierce, Sam per gli amici. Posso sedermi? Fate pure. Ci si deve stancare parecchio a ballare tutta la sera. Voi non ballate? Purtroppo, non ho mai avuto l'occasione di imparare. Peccato, è bello. Già, lo credo anch'io. Vorreste imparare stasera? Come? Sareste disposta a insegnarmi? A dire il vero non sono molto brava neanch'io, ma si potrebbe imparare assieme se vi va. Oh, ne sarò onorato. Beh, allora andiamo. Avanti. Sotto, coraggio! I signori si mettono qui e le signore dall'altra parte. Ragazze, questo è il vostro momento. State attente a non lasciarvi scappare l'uomo del cuore. Io preferirei giocare a bowling. Ah, non dovrebbe essere permesso, è un'indecenza. Quanto scommetti che la cicciola viene da me? Ammettimi. Dì che lascialo stare, te lo sei tenuto tutta la sera. Però che sfacciata! Piedi, correte dal vostro cavaliere. Pronti? Uno, due, via! Presentarvi un mio piccolo amico. Per quanto a dir la verità ci conosciamo da poco. Beh, quanto è grazioso. E si lascia prendere in braccio. Oh, bello. Oh. Eccotelo qua. Volete vedere gli altri? Ah, sì. E voglio venire ad aiutarvi a curarli anche. Oh, brava. Quanto sono belli questi piccoli. Sono come i bambini. Sì, è vero. E mi rammentano una poesia che lessi da ragazzo. Com'era? Oh, no, ma vi pare. Un tipo come me che recita poesie. Oh, Sam, vi prego. Non mi muoverò di qui finché non me la dite. Beh, era pressappoco così. Tutto ciò che al mondo è vivo, se non ha un compagno al fianco, d'ogni scopo resta privo. E del viver presto è stanco.
Una poesia molto bella. Sono contento che vi piaccia. Siete sposato, Sam? No. Nessuna ragazza mi è mai piaciuta sul serio. E poi chi avrebbe avuto il coraggio di chiederle la mano? Credo che ormai siete un po' vecchio, no? Già, abbastanza da essere vostro padre, certo. Perché? Oh, niente. Io credo che molte donne mi sposerebbero lo stesso. È meglio andare adesso. La signora McKenzie è indisposta. Qualche dono che manca. Beh, mi sposereste voi, Perla? Che avete detto? Ho detto, mi sposereste. Sì! Oh, non arrabbiatevi, Perla. È la prima volta in vita mia che ho questo coraggio. Ma io non sono certo. No, non dite sciocchezze. Che ne sapete di me? Proprio niente. Volete dire di Luis? Ah, lo sapete anche voi, vero? Da tanto lo sanno tutti ormai. Perla, io conosco il mondo. Io sono un rifiuto, ecco quel che sono. Non dite cose simili. Non avete nessuna ragione per parlare così. Ma io non vi amo, Sam. Non ve ne importa. Mi conosci troppo poco, Perla. Certo, non sono un tipo che possa piacere come i McInnes. Ne sono ricco come loro, ma... questo, Sam. Ma ti amerò, avrò cura di te. Ho un po' di denaro da parte. Potremmo mettere su un piccolo ranch. Non vuoi. Non puoi neanche pensarci, tesoro. Pensaci. Non chiamarmi tesoro. Luis mi chiamava così. Siete tutti uguali. Andiamo? Spero di non aver detto niente che ti abbia offeso, sai. No, non importa, Perla. Sam, ti sposo se tu ne vai ancora. Sul serio? Non aver mai visto tante mucche in tutta la mia vita. Temo che non siano proprio mucche, Elena. Alle volte, mia cara, metti in grave imbarazzo tuo padre. Ma sì, sì, ho capito. Non fatemi arrossire. Guardate, il bestiame di piccola Spagna. Ma il ranch di tuo padre è ancora molto lontano. Vedete il marchio, li portano al mercato. Sì. Oh, ci siamo dati alle ferrovie, eh? Come vanno le cose al ranch? Oh, vanno benone da quando te ne sei andato, signor McKinley. Sempre il solito, eh? Io vado dentro, caro. Vieni, papà. È la figlia di Lenfort. Ve li intendete voi due, no? È la mia fidanzata. Molto graziosa. Ce ne vorrebbe qualcuna qui a Ranch. Specie adesso che Perla se ne va, almeno pare. Cosa hai detto? Cose da non credersi. Si sposa. Puoi immaginare qualcuno che sposi Perla? E chi sposa? Luis? Luis? Ma che vuoi che Luis... No. Si sposa Sam Pierce. Dovrebbe essere felice con sé. Non l'ha sposato ancora. E non sposerà nessuno. Almeno finché non accomoda a Luis. Addio, Giuda. Non direi che la tua gente mi piace molto se sono tutti quanti così. Sai, caro, stavo pensando, perché non portare una linea al centro della tenuta? Così il bestiame potrebbe essere spedito per ferrovia. Ma tu non mi stai ascoltando? Eh? Ah, sì, sì, ti ascolto. Stavi dicendo che... Sì, mi stavi dicendo che... Che cosa dicevi? Cercavo di dimostrarti che saprò esserti molto utile. Oh, non ne dubito. Jackie, sai, ho capito una cosa. Cosa? Che amavi quella ragazza. L'ami ancora? Sono certo che mi sarà sempre molto cara. E spero che lo sarà anche per te. Ma ne eri innamorato, vero? Sì, ne ero innamorato. Ho detto ne ero. Devi mettere in imbarazzo tuo padre. Di
E perché eri così preoccupato poco fa, caro? Preoccupato? Sì, non ero tranquillo nei riguardi di mio fratello. Ehi, hey, Willy, dammi un bicchiere del solito. Eccomi qua. Ho sentito che ci siamo, Sam. Esatto. L'anello mi è arrivato stamattina. Molto bello, sì. Puoi dirti un uomo fortunato. Avanti, pago da bere per tutti. Domani mi sposo. Bravo, auguri. Salute. Risparmia i quattrini, Sam. Allora pensi di esserti trovato una moglie? Oh, perché? Non è così? E credi di tenertela? Sicuro, non ne dubito. Ladri di bestiame, ladri di donne, è sempre rubare roba col marchio di qualcun altro. Non mi piace il tuo modo di parlare, McInlis. Ma forse non ho capito bene quel che hai detto. Sì, mi hai capito bene, va là. Perla Suarez è la mia ragazza. E continuerà ad essere la mia ragazza. Fino a quando farà comodo a me. D'ora in poi dovrai rispettare il nome di Perla. Senti, questa è proprio buona davvero. Pretende di difendere l'onore della mia ragazza. E forse qualcun altro qui che desidera discorrere di Perla Suarez? Beh, mi sembra di no, vero? Oh, signore, io non ne so molto di St. Phils, ma da quel che sento, non ha bisogno di presentazioni. Visto il modo crudele in cui è stato tolto all'affetto di colei che aveva appena cominciato ad amarlo. Conto su di te perché lo tratti meglio lassù in cielo. Ehi, tu laggiù in fondo! Sei così ansioso di impiccare quello da non lasciare seppellire in pace questo qui! Ora, oh signore, lo affidiamo a te. E sarà certo lo stalliere più bravo e gentile che mai sia giunto in paradiso. Amen. Sotto quelle palle, bifolchi. È nostra la colpa. Sei cresciuto così sfrenato. Dovevamo farlo studiare come Jackie. Credevo di averti chiesto di non nominare più Jackie in questa casa. È così. Tu l'hai viziato ed io l'ho permesso. Sin da quando era ragazzo e vissuto senza nessun freno. E tu l'incoraggiavi, lo spingevi, invece di riprenderlo. C'è stata quell'indiana, se non la facevi venire qui tutto questo non sarebbe successo. Forse se tu l'avessi trattata diversamente. Ah, è colpa mia, eh? Ma guarda un po'. Tu hai osato mettermi quella idiota bastarda proprio qui tra i piedi e poi vorresti dare la colpa a me. Mandala via, hai capito? E vada di mandarla via subito, stasera. Non mi spaventi più ormai. Ti sei fatto odiare da uno dei tuoi figli e l'hai cacciato. E di quell'altro hai fatto un delinquente. Perla resterà qui finché ci resto io. Ecco il denaro, Luis, e sta lontano finché tutto non sarà sistemato. Grazie, papà. Ci vorrà certo parecchio tempo.
Quando non ci sarà più pericolo, penserò io ad avvertirti. Ci vorrà un anno, forse. E forse anche di più. Mi dispiace di tutto questo, papà. Se riesco a cavarmi... Lascia andare, va. Non credere che io conti sui tuoi buoni propositi. Avanti, vattene, presto. Ciao, papà. Ciao, Sid. Ciao, Luis. Luis. Ti raccomando, stai attento. Sì, papà. Benone, ecco un'occasione per far piacere al mio vecchio. Ti salta in mente. Non ci sono che io qui. E ucciderò Louis McKennis. Non mi sembra molto gentile da parte tua, cara. Dopo tutti i chilometri che ho fatto per venire qui. Farai la medesima fine di Sam Pierce. Questo dimostra proprio che non c'è gratitudine al mondo. Ma come? Se non ci avessi pensato io, quest'ora saresti la moglie di quel vecchio rimbambito. Uno che poteva essere tuo padre. Sam Pierce era buono e tu sei un vile. Ecco come sono fatte le donne. Prima fai il diavolo a quattro perché non ti ama e poi sei tu che vuoi farmi la pelle. Non mi pare giusto. Sei la mia ragazza tu. Una volta lo ero. E allora se lo eri lo sei di certo ancora. Io sono un tipo fatto così, lo sai, fedele. Non avvicinarti. Nessuno ti porterà via a me. Nessuno. È vero, amore? Oh, Luis. Sì, sì, piccolo gatto selvatico. Quando credo di essermi liberato di tutto e di tutti, comincio a pensare a te. E mi sembra che tutto il resto diventi inutile. Ma cos'è questo rumore? Avanti. Salve, senatore, scusate se mi presento a questo. Avanti, avanti, sceriffo. Come va? Abbiamo molto da fare? Non direi. Pensa più Luis. Già, è vero, se ne sente la mancanza. E non ne avete saputo più niente. Di Luis? Ah, qua. Servitevi. Molto volentieri. Questa fica roba fine. Quando me ne arriva un altro pacco ve ne mando un po'. Non ne ho saputo più niente da quando
da quando fu aggredito da quel disgraziato di St. Pierce. Che ne dice l'altro vostro figlio? Io non ne ho altri di figli. Ma curioso. Uno dei miei credeva di aver visto Luis da queste parti. Luis? Magari fosse vero. Posso dare un'occhiatina qui attorno? Oh, fate pure, sceriffo, se lo credete necessario. Mi spiace che vi affaticherete per niente. Ho saputo che vostra moglie non sta troppo bene, vero? Oh, non è niente. Sta invecchiando, ecco la verità. Credete che disturberei se dessi un'occhiata anche da lei? No, nemmeno per sogno. Fate, fate. Sì, non hai ancora mosso? Avanti. Buonasera, signora Mecklenburg. Oh, sceriffo. Mi spiace di disturbarvi, ma vorrei... Sceriffo, ditemi che cosa c'è. Niente di grave, signora. Mi avevano detto che lui si trovava da queste parti. Anche se fosse vero, io sarei l'ultima persona a saperlo. Scusate. Oh, figli miei. Figli miei. Vediamo qui dentro. Chi è? Ah, sei tu, eh? Che volete? Sono lo sceriffo. Hai visto Luis per caso? Luis? Quel mascalzone farabutto. Vorrei proprio incontrarlo. Hai ragione, Perla. Mi dimenticavo di St. Pierce. Scusa. Notte, Perla. Speriamo da chi parlo. Povero Ship, non si immagina quanto è stato vicino alla tomba. Zitto, è pericoloso. È pericoloso per loro, vuoi dire? Ecco, sono partiti. Credo che me ne andrò al Messico. Messico? Già, voglio mettere su un ranch che farà sembrare questo una topaia. Come vorrei che ci potessimo andare assieme. Gli farò vedere io a questa gentucola come si alleva il bestiame. Certamente. Luis. Eh? Stellami il cavallo. Ah? Perché? Io intanto mi preparo. E che fare? Vengo via con te, no? Su, presto. Oh. Ma non ti piacerà star laggiù? Sì, invece. E ti aiuterò, vedrai, Luis. Cucinerò, sparo bene quanto te e non mi stanco di andare a cavallo. Ah, no, mi tormenteresti tutto il giorno per farmi fare quello che vuoi tu o ricominceresti a parlarmi di matrimonio? No, Luis, ti prometto che non ne parlerò mai più, te lo giuro. Vorrai venire con me tutte le volte che andrò a una festa o a giocare a poker. Oh, non è vero, vedrai. Farò tutto quello che vuoi tu. Senti, voglio vivere a modo mio e non mi seccare. Luis, ti prego, Luis. Vedrai, verrò a trovarti, ci puoi portare. No, portami con te, ti prego. Te l'ho detto, amore, verrò a trovarti molto spesso. No, Luis, no. No! Io un giorno verrò a prenderti, vedrai. Voglio venire con te, devo venire con te. Vuoi finirla di fare chiasso? Adesso devo andarmene. Tu mi ami, l'hai detto tu. Lasciami. Perché nessun altro può avermi perché sono tua. E io non voglio nessun altro, Luis. Io voglio te. Sono tua, Luis. L'hai detto te che nessun altro potrà mai avermi. E allora tienmi con te, Luis. Ti prego, Luis. Ti prego, vai. Basta. Luis, amore, ti prego. Luis. No. No. Oh, scusatemi, vorrei dirvi che noi altri preghiamo molto perché la vostra salute... Va bene, Ken, va bene. Vai ad aspettare da basso. Quando avrò bisogno di te, ti chiamerò. Ken, ringrazio tutti quanti per me.
Di loro che non è poi tanto penoso andarsene. Oh, che bisogno c'è di parlare così? Nemmeno tu fossi in fin di vita. Oh, perdonami questa seccatura. È la prima volta che vieni qui dopo quella notte. Non voglio sentirne parlare, Arabella. Non ho mai avuto il coraggio di discuterne prima e ormai non ha importanza. Ho pagato il mio sbaglio. Mi hai odiato per tutti questi anni. Tu hai pagato e lo vieni a dire a me, ridotto così, come un povero misero sciancato. E tutto perché pensavi che per te fosse meglio abbandonare la casa che ti avevo data qui, eh? E perché? Lo so io perché. Non c'è bisogno che qualcuno mi dica da chi correvi quella notte. No, perché lo so che te ne andavi da quel Suarez. Non è vero, non è vero. Volevo andarmene, ma non da lui. Non da lui. Comunque volevi lasciarmi. E io mi ostinai ad inseguirti, davvero innamorato, pazzo. Pazzo com'ero. Darei qualsiasi cosa, sì, perché non fosse accaduto. Ti amavo, Arabella. Sì, è vero, ti amavo. Io mi sono ripetuto in tutti questi anni che ti odiavo, finché non ti ho odiata veramente. Ma nel mio cuore sentivo invece che non era colpa tua. Era mia la colpa. Era la mia gelosia che mi faceva tanto aspro e crudele, fino a costringerti a fuggire. Io non avrei dovuto inseguirti quella notte. Ma quando scoprì che te n'eri andata, pensai subito che tu corressi da lui. E ciò mi rese furioso. Giurai che ti avrei raggiunta e riportata qui. Ero quasi pazzo. Sì, questa è la verità, Arabella. Ero quasi pazzo. Correvo nella notte come un indiano ubriaco. Fu così che caddi da quel maledetto cavallo. Ecco. Jackson. Jackson, perdonami, perdonami. Guardami, Jackson. Sei mio uomo, mio marito. Arabella. E Jack? Ah, questa. Ha una bella faccia tosta a presentarsi qui. Dove vorresti andare? Ti avevo detto di non venirmi più innanzi. So che la mamma è molto grave e sono venuto a vederla. E niente può fermarmi. E si dice che hai fatto carriera in questi ultimi tempi, spero, vero? Che il mio successo non vi rattristi Dicono troppo. Dicono anche che ti proporranno per un ufficio pubblico. Si vede che non vanno molto per il sottile. Non è il caso di discuterne, temo che la pensiamo molto diversamente. Niente mi avrebbe riportato qui. E sei stato fortunato a non buscarti una fucilata dai miei uomini. Questi erano gli ordini. Stavo dicendo che sono ritornato qui soltanto per la mamma. È nella sua stanza? Non è nella sua stanza. E dov'è? La troverai lì dentro, in una cassa di pino fresco. Ciao, Veste. Oh, padrone, no, Jackie, ma la padrona mi ha detto una volta, Veste, devi fare attenzione che il signor Jackie mangi sempre. E io sei una brava ragazza, Veste, e non lo dimenticherò.
povera padrona. Senti, Vesta, che ne diresti di svegliare Perla? Devo andarmene subito e la vedrei volentieri. Non l'hai sentito? Sì, ti ho sentito, padrone Jackie, ma sono sicura che il diavolo abita ormai dentro Perla. Che cosa vuoi dire? Oh, la mia padrona la trattava così tanto bene. Trattava tutti bene, la padrona, anche me. E dopo che se n'è andata in paradiso, sembra proprio che ci sia il demonio dentro Perla. Non mangia niente e non vuol parlare a nessuno. Guardava la padrona così bianca del suo letto ed è fuggita nella stalla e non è più voluto venire fuori. Povera Perla. Oh, è tanto triste, credo. Ho ascoltato la porta e ho sentito che piangeva così forte. Vesta, dovresti farmi un piacere. Sì, sì, ti puoi. Prepara qualcosa da mangiare per Perla. Oh, sì, volentieri. Vesta, prepara anche la roba di Perla. Oh, sì, vado subito, certo. Perla, vattene. Vesta mi ha detto che non vuoi più entrare in casa, è vero? Lasciami stare. Ma che cosa vuoi fare? Restare qui nella stalla? Secondo tuo padre questo è il mio posto. No, non pensare a lui, non ti lascerò qui a soffrire. Ah, non ti preoccupare di me, me ne andrò via. Davvero? E dove andrai, Perla? Questo non ti riguarda. Vedrai che mi arrangerò. Ma lui se ti cercherà, lo conosco e so che verrà qui a cercarti. Sì, sono la sua ragazza. Non te ne può dimenticare, vero? No, Perla, perché dici questo? L'hai detto tu quella sera che non l'avresti dimenticato. No, ho detto così. Sì, ho paura di averci dato troppa importanza. Mi spiace di averti fatto soffrire. No, non mi hai fatto soffrire. È vero, io sono di Luis. E non poteva essere altrimenti. Lo ami, vero? Amarlo? Lo odio! Vorrei vederlo impiccato e presto anche. Sì. Tutto quello che hai passato, immagino. Non vuol dire niente. Se venisse qui adesso, andrei con lui. Non andrai con Luis, né oggi né mai. Senti, Perla, devo fermarmi a Paradise Flat qualche giorno, ma ti porterò lo stesso con me e poi andremo insieme a Holden. Io? Ma fai perché hai pietà di me? Ma non hai bisogno di scomodarti! No, ascoltami, Perla, non è vero, non è un'idea che mi è venuta adesso. È tanto che ho detto a Elena che volevo portarti via di qui. Me l'hai detto? Sì. Ed è d'accordo anche lei. Oh, Jackie, dopo che è morta la mamma, avevo voglia di morire anch'io. Lo so, Perla, so quello che provi. Elena ti piacerà. Vedrai che andrete d'accordo. È una signora, vero? Come tua madre. Sì, è una signora, come lo sarai tu. No, è finita per me. Oh, sciocchezze, facciamo conto che tutto sia stato un brutto sogno ed è stato così in realtà, un incubo. No, se solo potessi tornare indietro. Perla, senti, ricordi quando mi chiedevi di aiutarti a imparare? Ho trovato una scuola per te. Scuola? Come? Non vorresti andarci? Oggi che farò qualunque cosa, starò in cucina, lavorerò per anche io. Non farai niente di tutto questo, imparerai a scrivere bene, a suonare il piano, a stare a tavola. Vieni. Per me? Dalla mamma. Oh, c'è che io vorrei poter morire per te. Spero che tu non debba farlo mai. Messaggio da tuo fratello e ti consiglio di ascoltarlo. E si può sapere che gli è accaduto? Non poteva venire di persona? Ho un appuntamento stasera con un treno. Lo sai che non gli piacciono i treni.
Sei diventato il suo aiutante, Tussin? Oh, ci vediamo di tanto in tanto. Dovresti aver visto la sua faccia quando gli ho detto che Perla era con te. Ma doveva essere molto interessante. Qual è il messaggio? Che Perla venga via con me, subito. Supponiamo che non si senta di mettersi in cammino. Dice che se non viene via con me, verrà qui lui stesso domani mattina a prendersela. Mi sembri un messaggero molto in gamba, Sid. Ti spiacerebbe portargli la risposta? Niente affatto, felicissimo. Vuoi dire al mio amato fratello che lo aspetterò qui? Potrei invitare anche lo sceriffo, ma preferisco essere solo con lui. È la tua parola. Non stai parlando a Luis. Non ti avvicinare. Ti offro un'altra occasione, Jackie. Fai subito uscire Perla o dovrai fare i conti con me. Senti, Luis, perché credi che Perla sia qui con me? È inutile che tu attacchi con i tuoi bei discorsi, filosofo. Credi che non sparerò perché sei senza pistola? No, Luis, certo tu non hai questi miseri scrupoli. Ora vado fino a là in fondo e poi mi volto e comincio a sparare. Sei più gentile che con Sam Pierce, a che devo l'onore? Non voglio che si possa dire in giro che avevi un fratello che un giorno ti ha colpito a tradimento. Ti impiccheranno, Luis! Ti impiccheranno prima o dopo! A che ti serve uccidere se uccideranno anche te? Spero che Perla ti faccia un bel funerale. Della tua rivincita, vero? Ma io non ho bisogno di niente da nessuno. Sei sicuro di non aver bisogno di un amico? C'è una strana luce in cielo questa sera. Mi rammenta una vecchia leggenda indiana la quale diceva che gli antenati accendono un fuoco nel cielo quando muore il figlio del capo. Oh. Allora sta morendo, eh? Beh, non mi sorprende del resto. Luis è stato sempre un buon tiratore. Per questa volta però credo che i tuoi antenati spegneranno il fuoco. Cosa vuoi dire? Che Jackie ha la pelle molto dura. Oh, grazie a Dio. No, lo sapevo di non sbagliarmi, Jackson. E so quanto bene vuoi ai tuoi ragazzi e quanto ne andavi superbo. Che vuoi, Spur? Mi sembra impossibile, ma io devo aver avuto torto su molte cose. Arabella me lo diceva che io guastavo Luis, ma non volevo ascoltarla. Guarda, guarda, vedi queste mie terre, le colline. Ero così orgoglioso di quello che ne avevo fatto. Credevo di aver costruito qualcosa per Luis e Jackie. E che cosa ho raggiunto? Luis è un assassino, un fuorilegge. E Jackie ritornerà non appena tu lo vorrai. Credi, Smut? Sul serio? Me l'ha detto lui stesso. Ah, sì, non sono che un povero vecchio solo ormai, che ha bisogno di un amico. Ecco il bagaglio, signorina. Voi siete Elena, vero? E voi siete Perla. Ha chiesto di voi. Come sta? Guarirà. Oh, grazie al cielo. Non dovrei piangere, lo so. A lui dispiacerebbe. Come potreste dispiacervi voi?
Siete molto affezionata a Jackie, vero? È stato tanto buono. Solo mio padre era stato buono con me come la signora McKellis e Jackie. Oh, cara. Ora verrete ad abitare con noi. Sono io che ve lo chiedo. Signorina. Sì, Perla. Ho piacere che voi e Jackie vi sposiate. Grazie. Salve, Perla. Come sta l'eroe? Dice che se la caverà. Che fortuna per Bacco. Ma vedrai che non gli andrà così la volta prossima. La volta prossima? Già. La volta prossima. Ehi, Perla. Ho delle buone notizie per te. Ah, sì? E quali sono? Notizia di Luis. Dice di andare a raggiungerlo se vuoi salutarlo prima che abbia attraversato la frontiera. Davvero, sì? E dove? Ah, ti fa piacere, eh? È alla roccia della testa di Indiana, capito? La testa di Indiana spara due colpi di fucile quando sei d'accordo, lì. Sì, alla testa di Indiana. Devi andare giù fino alla missione. Da là devi cercare di arrivare a Buffalo Ridge. E poi... Ma ce l'hai il cavallo, sono due giorni di viaggio. Sicuro, sempre il mio. Sai, quello che mi diede Luis, prima che fossi sola. Dove sei?
sbagliata. Perla! Ehi, Perla! Menti. Ancora come sempre. No, non posso più sparare. Davvero. Non ho paura di te. Ti prenderò. E avanti allora. Vieni su. Non mento. Adesso è vero. È finita. Perla, non mi senti? Sì. Muoio. Perla, sto morendo. Presto, svegli. Stai venendo su. Voglio vederti. Devo vederti. Perla, dove sei? Dove sei? Presto! Vieni! Voglio baciarti ancora una volta. Ti amo! Ti amo! Presto! Presto! No! Vento! Aspettami, Luis! Vengo! Vento! Aspettami, Luis! Aspettami! Ci credevo. Ti amo, ti amo. Ti amo. No, piangere. Non piangere. Dovevo farlo. Dovevo, Luis. Lo so. Vieni, voglio baciarti. Ma sì, baciami. Baciami ancora, Luis. Bella, vieni.